Ciao, io sono Monica, tu sei Enzo? Sì, sono Enzo. Che ne pensi di me? Che ne pensi di me? Perché non rispondi? Se ne scesi la lingua in canno! Come sei bella! Senti, ti posso chiamare Formaggina? Chiamami Formaggina? Senti, Formaggina. Dici provolone? Ma dimmi la verità, se domani mattina mi trovassi fermo sotto al tuo palazzo, che cosa penseresti? Ehi, chi ha buttato gli immondizi fuori orario?